è la nostra radio radio kiss kiss bitch kiss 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 ice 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 cool cool troppo in grado per stare a me non puoi neanche leggere l'ora cazzo ma raga 4 sono le mani alzo le mani biii l'unico estero british fuori a mezzanotte stiamo tornando piccola bibi sta attento sta attento bibi sto per tornare flex bitch occhio faccio una nuova e metto l'acqua prima non accendo ma non ce l'ho ancora occhio bibi oh sono qua che stiamo a tornare stiamo a tornare si rega a mezzanotte esce british andate tutti a streamare a streamingare piccole bibi e ieri a mezzanotte è uscito mio fratello che armero su anzi per sempre libero andatelo a commentare sul suo ultimo post libero per sempre bitch si plug belle si tatuaggi eh plug grazie spaccolo eh sto tornare a bibi oso eh oso piccola b ciao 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 ciao